Che se c'è bisogno sono subito carico Arato tieni e metti la cuocere sto roba Che cosa? Questo Mi sono più di cibo aspetta Vai male Adesso ragazzi dovremmo entrarli nel culo Perché Galeone è quello più veloce Confrotto allo slu poi Dietro a posto Centro a posto Dritto così Segui i raggi gialle Taglia a destra se vuoi Ricordate di riferirvi di palle di cannone Se non ce ne avete C'è l'oggi Adesso ha sposato un po' le vere Vivo Tutte le palle di cannone che abbiamo Sono nelle casse sul ponte Top Ok se non vi dispiace ad abortare Ci vado io anche Non arriva Poi i cristi stanno provando a scappare Ce la fanno Toglia Eh sta mettendo Prendo un paese sta mettendo controvento Infatti poi voglio tagliarli fuori Prima che lo facciano Top Gighiamo alle valle Togliamo le vere Tutta a sinistra Te lo tengo io Tranquilla Cannone Tutta a sinistra ragazzuoli Eh niente Non sto più a favore Così il tempo che loro si mettono Però controvento Dovremmo tagliarli fuori Prima noi Ipoteticamente si Vede tutta a sinistra Nessuno si preoccupa Del raid Ormai Ti lancio io Ti lancio io Fammi fare a me Faccio io Adatto se vuoi Posso anche sparare Qua No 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 Bisogna girare le vele È lontanissimo Girate le vele raga Sta girando a sinistra Sta girando a sinistra Girate le vele Tiratele un po' su Ti vai al timone Gira Gira a sinistra Ma le vede o il timone? No io ho girato tutto Ho girato tutto a sinistra Bisogna tirare su un po' le vele Per sterzare Eh dobbiamo andare a destra Secondo me Perché ora loro si mettono a controvento Perché stai tirando su le vele? Per sterzare più veloce Ok Poi appena ti sei rigirato Le giriamo tutte Tanto iniziate a girare a destra Che andiamo a fuori Bravissimo Perfetto Prepararsi Sul lato destro Pronti ragazzi Cannoni? Eh sì Cannoni a destra Ce l'abbiamo Goro a destra Ce l'ho Vado io Vado io Gli a bordo eh Ho la palla incatenata Cazzo Cazzo ho la pistola però Vai vai Sparate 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 Cannoni Vai Palla incatenata È da sole È da sole È da sole È da solo È da sole È da sole È da sole È morto Si è dato fuoco anche a me Però va bene Voi contrate giù Se c'è da riparare Sì vado io Sì sì Loro qua hanno aperto tre buchi Tira l'ancora È vero Sì buttate Tanto qua Sta entrando tanta di quell'acqua No Rato Tira tu l'ancora Loro Ah sì scusami Cosa intendi Scusami Anche noi abbiamo due falle Abbiamo due falle anche noi Ma cazzo se E li parla di partire Il colpo Ma fatto fuori Non so come Ce n'è ancora uno A bordo Tira l'ancora Sì l'ha tirata L'ha tirata Ragazzi Scusate ma Ci provo Provaci Noi siamo fermi Siamo a tiro No No Non siamo a tiro Per un cazzo L'ha tirata Non è tirato Subito L'ancora Io sto svuotando Arrivo subito Due secondi Ce n'era uno C'era uno che stava svuotando l'acqua Penso che abbia riparato Però già Perché mi è spawnato Quando non c'era nessuno No cibo No no cibo No no cibo Andiamo a riparare Tu svuotami Tu svuotami Svuoto Va bene Sì sì Io svuoto Io riparo Giro il timone tutta a destra Dammi un attimino Ti ho tirato via solo una secchiata A posto Serve cibo Dov'è che c'hanno il loro cibo Minch ragazzi Sono pieni di cibo Ma hai visto Ci siamo Ci siamo Ci siamo No non ancora Non sono ancora giù Ok che abbiamo uno scoglio Vai vai Controllate lo scoglio Tu non tirare l'ancora Qua c'è il secondo livello da riparare Aspetta Bravi Gli rubiamo tutti Per fare il raid Bravi ragazzi Eh one Tiri una spadata è morto Ho celuta anche qua a sinistra Eh ma prendiamo il loro Fida ti sono pieni ragazzi Sì prendiamo il loro Oh barili Gli abbiamo schivati di niente Vabbè fa niente Fa niente Li prendiamo il loro Li prendiamo Non vi vedo Ok devo girare tutto Arrivo Sotto qua ancora c'è dell'acquetta La butto via Sono morto È sulla scialuppa Il tipo Sta arrivando Colpito Galeone perfettamente riparato Siamo a posto noi Grande bro Ci sono Guarda gli altri se hanno bisogno Guarda gli altri Morto morto Grande Eh però sono un po' troppo sott'acqua Va bene Sei sott'acqua L'importante è che l'abbiamo fatto fuori La cesta dei reaper Non prendiamola Lasciamola lì Ok Lasciamo stare Cioè se la carichiamo per sbaglio a bordo Bravi Pronti con l'ancor Ho preso la loro bandiera dei reaper Grazie Eh aspetta che non ti ho preso Teo tieni Coro tieni Vai raga Fate vedere cosa c'hanno Gli scassi di stoccaggio Questa è vuota Perfetto Usiamo per i barili Sono vuote Sti cassa di stoccaggio Gli ho tirato su anche la bandiera Mettiamolo qua sulla grata Così non ci sbagliamo Dove cazzo va Ragazzi ma sono pieni pieni questi Sì Erano pieni pieni C'è qualcosa alla sinistra Ok l'ho preso Occhio che ci sono barili esplosivi Avevano penso due bandiere dell'emissario Di altra gente Stai lì che mi dai magari Una mano con le cose più lontane Che non riesco a prendere Barile Prendimi Prendimi a ratto No no sto prendendo il barile Che non sia legno o cibo Perché è pieno È pieno di legno Hanno tipo Quattro Hanno tipo Quattrocento Cinquecento Di legno Fate in due In due La coda Alle poste Guarda qua È salpato uno sloop davanti a noi eh Questo veloce Sì ma è da un avamposto a cazzo E se ne sta andando C'è da una fortezza tra l'altro Ma abbiamo paura? No Bravi ragazzi Così Ragazzi Questa cesta del legno Mettiamola dove volete La lascio giù o via La metto qua appena scendete dalle scale No ho preso quella del reaper No ho preso del reaper sbaglio Quello Altro cibo La reaper spawn ti guarda Guarda quanto me ne frega Pomp In acqua Lì c'è cibo penso Dio mio E dammi la mano rato Quanto Qua fuocchi d'artificio E qua Non so cosa No questo è solo fuocchi d'artificio Prendi il tesoro Abbiamo finito C'è una cosa d'oro Che luccica lì però eh Eh lo so Mi manca da prenderlo Tieni Qua è la bait crate Vai libero Mettimolo il teschio Palle Sono solo fuochi d'artificio Solo fuochi d'artificio Lascia lascia Manca qua Ti prendo? Aspetta no c'è ancora altri marini là Teo No è vuoto in teoria No è pieno di palli di cannone Pieno raso di palli di cannone Se abbiamo paura No Adesso ragazzi Non vi interessa Non sparate se siete sicuri Sparate a vista Direttamente Lo vedete tesi Cazzo A destra si Tiriamo sull'ancora Veloce E' giù l'ancora Inanzi a tirarla su Sto finendo Devo andare a palli di cannone Anch'io Teo Quanto cazzo sono pieni Non vedo andare avanti Dai sono incazzati Ci credo Figa siamo in quattro Poi fanno cagare ragazzi Vi hanno distrutti anche a piedi Oh fine Figa Ma non si capisce più un cazzo Una marea di palle di cannone Ma sono quelli di prima Boh in casa Sì sono quelli di prima Tirate giù le vale un po Teo parte già da adesso Prendetele Eh stanno andando destra Aspetta Dovete aiutarmi con il level Almeno uno No a ratto devi capire Che quando si mette sul cannone Non si schiota più anche se gli occhi Va bene va bene Bisogna che te la giro un attimino Sì dobbiamo sterzare Dobbiamo sterzare più veloci di loro Se no ci prendo un posizione Bravissimo Madonna Colpite vai vai colpiamoli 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 Fino alla morte Presi Bisogna rallentare Tiriamo su un po' No No per un cazzo Sono partiti mentre arrivavo Vaffanculo Figa Arrivo Presi Guarda che c'è la bordo C'è la bordo C'è la bordo Vai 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 con la bordo a piedi Vai con la bordo a piedi No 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 Vai vai Teo Vai Teo Vai Teo È da riparare Rilancio un po' di fuoco Teo No mi è arrivato un colpo di archivurgia Eh su una nave Sulla nave Sulla nave Arriva No nei barili Barili L'ho lanciato giù un barile L'ho lanciato giù Però l'altro esploso L'altro esploso ragazzi C'è la riparata Rianimatemi Rianimatemi Eh sono morto anch'io Sono qui Sono qui Sono qui Sono qui Ragazzi ragazzi Sono sul ponte Ragazzi chi è vivo? Io sono morto Tutti morti ragazzi A fondo la nave Andate a riparare Chiunque sia vivo Vada a riparare E sono tutti e due Sul nostro ponte Cristo No sono morti loro No uno è vivo Ho visto degli scheletri Apparire sulla nostra nave Uno è vivo No io Quando stavo risalendo da noi L'ho visto davanti Che ho detto figo ormai Io ho cercato Io ho cercato Di prendere un barile Ma sono morto Anch'io di lanciarmi giù Eh sono morto prendendolo Cristo ragazzi Si sta salendo Via via Apriamo Secchiate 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 Arrivo arrivo Sono l'ultimo Che sta arrivando Anch'io Sto riparando io Combatti Guarda Dio mio Tant'acqua Le secchiate Tiratele sull'incendio fuori Esatto Bravissimo Sì Subito Sfruttate tutto Quello che abbiamo Ragazzi Non voglio dire Ma c'era la seconda linea di pescaggio Che era piena E si è riuscita a tenerla su Sì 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 Cioè il galeone Se si è ben organizzato È immortale Ti aiuto a riparare Ti aiuto a riparare Dai e dai e dai Ok fatto Qualcuno tiri sull'ancora Qualcuno tira sull'ancora Se è giù Arrivo bro Ti giuro arrivo Un secondo Abbiamo finito giù Giù l'acqua è via Giù l'acqua non c'è più Dobbiamo spegnere ancora Gli incendi sopra Ci siamo Operativi Cioè tira su un albero ragazzi Sto tirando sull'ancora con lui Ok Tira una secchiata Tira sull'albero Riempio il secchio Spengo la cabina del capitano Spengo Ok ripariamo l'altro Siamo raga Operativi Immortali Operativi Oh vado ancora a fuoco Stanno andando a fuoco tutti